Non è proprio uno scenario da cartolina quello che si trovano davanti le persone che passano dalle parti della scalinata Lopiano che collega via Messina a via Maddalena Calafato. Avvicinandosi alla struttura il primo particolare che salta all'occhio è che il gioco d'acqua che simula una sorta di effetto fiume è ormai inattivo da tempo e anzi sui gradoni si notano delle erbacce, segno di una completa incuria. Le erbacce fanno da coreografia anche al piazzale dove sorge la scalinata e sono presenti pure sui gradini senza che nessuno abbia provveduto a farle rimuovere. Ma le note dolenti non finiscono qui perché a parte l'incuria da parte di chi dovrebbe occuparsi di mantenere il decoro della struttura ci sono anche i cittadini che ci mettono dell'oro. La scalinata è infatti deturpata da scarabocchi eseguiti con vernici spray di vario colore, recanti disegni che non si possono certo definire artistici e scritte che fanno risaltare solo la stupidità di chi le ha tracciate visto che siamo ben lontani da quella che è la vera arte dei graffiti e dei murales di strada.